Le sette suppliche a San Giuseppe O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Amabilissimo San Giuseppe, per l'amore che ti portò Gesù, riconoscendoti qual tenero Padre e obbedendoti qual rispettoso Figlio, implorami da Dio la grazia che ti domando. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Purissimo San Giuseppe, per la grazia specialissima che ricevesti dallo Spirito Santo, quando ti diede in sposa la sua stessa sposa, Madre nostra carissima, implorami da Dio la grazia che tanto hai desiderato. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tenerissimo San Giuseppe, per l'amore purissimo con cui amasti Gesù, come tuo Figlio e Dio, e Maria, come tua diletta sposa, prega l'Altissimo e Dio, che mi conceda la grazia, per cui ti supplico. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dolcissimo San Giuseppe, per il godimento grandissimo che sentiva il tuo cuore conversando con Gesù e con Maria, e loro servendo, mi conceda il misericordiosissimo Dio, la grazia che tanto bramo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fortunatissimo San Giuseppe, per la bella sorte che avresti di morire tra le braccia di Gesù e di Maria, e di essere confortato nella tua agonia e morte, la potente tua intercessione, la potente tua intercessione, mi ottenga da Dio, la grazia per cui ti prego. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloriosissimo San Giuseppe, per la riverenza che ha per te tutta la corte celeste, come Padre putativo di Gesù e Sposo di Maria, esaudisci le suppliche che con viva fede ti faccio, ottenendomi la grazia che tanto desidero. E così sia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Prega per noi, oh Beato Giuseppe, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo, Dio Onnipotente, che nel tuo disegno di amore hai voluto affidare gli inizi della nostra redenzione alla custodia premurosa di San Giuseppe, per la sua intercessione, concedi alla Chiesa la stessa fedeltà nel condurre a compimento l'opera di salvezza. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Grazie a tutti.